Vediamo 3, 2, 1, vai! Vai Lucio, compito! Va bene, bravo Lucio! Vai, vai! Brava Lucio! Entra! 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 Calma, calma Lucio, prendete la piezza! Vai, vai! Vieni, parti! Oh, raga, poi parto io! Bravi, bravi! Gravo! Che gol, che gol! Vai, bravo Lucio! Vai, bravo Lucio! Grazie! Esci, guarda! Vai, entra! Vai, entra! Siete tutti due di là! Ehi, che vuoi andare dietro? Mamma mia! Ciao, si va a passare lì, come fa a passartela? E' lì!